il dipartimento bella musica da parte di chi vi sta parlando in questo momento vi sto parlando ok vi sto parlando da radio dj c'è albertino come va ragazzi bene tutto a posto come va dall'altra parte del vetro il vetro il vetro quanti ne abbiamo rotti ormai di vetri abbiamo dovuto fare su una fabbricchetta per di vetri perché se no qua ce li fanno pagare abbiamo come al solito lui the man on the turn tables fa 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 osti osti oggi il jingle era rotante ho sentito allo è destro sinistro bellissimo che bello l'appuntamento di sabato 23 ottobre tra le due le tre poi ancora prima del megamix sabato sera tra 21 le 22 e la domenica in replica alle 19 come al solito vi invitiamo ad alzare forte prima di cominciare con la nuova classifica eccole i canzoni che ci lasciano questa settimana, per esempio ci lasciano i General Pay, se ne va It's Gonna Be A Ride, dai Trends X, così ci piace, veloci, veloci, se ne va anche Give Me A Smile, Lost Tribe, adesso sì che possiamo cominciare. Pronti, pronti, pronti? Are you, are you, are you? Are you ready? Ma, volevo fare una domanda, ma non è fantastico? Parola d'ordine, dai, parola d'ordine, avanti. Bravissimo, le teste continuano a muoversi, questa è la nostra parola d'ordine, password, chiunque voglia entrare qui, deve dire la parola d'ordine, ok? Va bene? Possiamo cominciare? Volume al massimo, su Radio DJ, c'è una nuova DJ Parade, questa è la prima nuova entrata della settimana, numero 20, FR Connection. Bbilisi Grazie a tutti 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 Ciao, ciao Grazie a tutti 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 This is Grazie a tutti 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 Are you ready? Grazie a tutti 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 Radio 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 DJ DJ Listen up Grazie a tutti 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 Buongiorno Grazie a tutti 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 And the Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti And the I said Radio DJ Grazie a tutti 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 Grazie a tutti